A partecipare al mimo dance saranno Ciro del Jackal e Ele Noir Prendete pure il centro del palco Adesso io vi farò vedere le azioni che dovrete combinare con il ballo Sbattere le uova, girare la polenta, lavare piatti e bicchieri Fare la pizza acrobatica e shakerare un cocktail Quindi parte la musica, ogni volta che cambia, cambiate azione Cannizzaro ci siamo? 3, 2, 1, musica! Per me a believer, believer Per me a believer, believer Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un grande applauso, stasera tutto è possibile!